Arrestato dalla polizia dopo aver messo a segno un furto con spaccata nella notte in una pescheria di Servola è un uomo italiano già noto alle forze dell'ordine. Campeggio all'Obelisco, la procura vuole vederci chiaro, ha aperto un fascicolo per incendio colposo, si indaga sulle cause che hanno scatenato le fiamme e su eventuali responsabilità. Con la bella stagione da aspettarsi un'impennata di arrivi di migranti dalla rotta balcanica, parola di Lorenzo Tamaro, segretario regionale del SAP, che ha analizzato i numeri attuali. La riproduzione dello storico battiscafo Trieste ad arricchire le sale del Museo De Enriquez, l'assessore Rossi annuncia, l'ho già ordinato a un cantiere di Bergamo. E sono stati oltre 10.000 i partecipanti alla Trieste Spring Run fra la mezza maratona, la Young e la Family, ancora un successo per la manifestazione podistica triestina. Buonasera e ben ritrovati al notiziario serale di Tele4 che apriamo con la cronaca. Un ennesimo furto con spaccata ai danni di un esercizio commerciale successo a una pescheria di Servola nella notte. Un ladro è riuscito a introdursi all'interno e rubare i soldi del fondo cassa, però è stato arrestato. Ha spaccato la vetrata del locale, è entrato e ha rubato i soldi trovati nel fondo cassa, un bottino misero, 95 euro. Più ingenti invece i danni al negozio. Furto con spaccata questa notte a Servola, nella pescheria L'Angolo del Mare. È l'ennesimo episodio ai danni di un'attività commerciale a Trieste. Un uomo italiano, già noto alle forze dell'ordine, è riuscito ad agire indisturbato. Ha colpito ed è sparito, portandosi a casa il bottino. Il malintenzionato, però, non è riuscito a farla franca. Una guardia giurata in servizio nella zona ha notato i movimenti sospetti e ha subito allertato le forze dell'ordine. Sul posto sono arrivate le volanti della Polizia di Stato, gli agenti della Questura hanno rapidamente ricostruito la dinamica del fatto e in poche ore sono riusciti a rintracciare l'abitazione del ladro non molto distante dal luogo del furto. L'uomo, alle prime luci dell'alba, si è visto piombare in casa gli agenti di polizia che hanno proceduto alla perquisizione dell'abitazione, trovando subito il malloppo trafugato dalla pescheria. Il responsabile del furto è stato arrestato. Torniamo a parlare dell'incendio scoppiato il 1° maggio nella prima serata al campeggio all'Obelisco in Strada Nuova per Opicina, perché la Procura di Trieste ha aperto un fascicolo per incendio colposo. Si indaga sulle cause, eventuali responsabilità per il rogo divampato che ha distrutto diversi mezzi appunto all'interno del campeggio. Il punto della situazione nel servizio. Il rapporto dei Vigili del Fuoco è arrivato sul tavolo della Procura di Trieste, che ora vuole vederci chiaro, ha aperto un fascicolo per incendio colposo. Parliamo del rogo divampato nel tardo pomeriggio del 1° maggio al campeggio Obelisco in Strada Nuova per Opicina. Incendio che ha devastato intere piazzole e distrutto automobili, motorini e roulotte. Le investigazioni mirano a far luce sulle cause e le eventuali responsabilità. Come già raccontato dalla nostra emittente, le fiamme si sarebbero scatenate dopo che qualcuno ha gettato acqua sull'olio bollente, un gesto rischioso e noto per la sua pericolosità, un comportamento da evitare, ma che a volte viene compiuto nell'erronea convinzione che l'acqua possa soffocare il fuoco. Forse la persona in questione ha dunque gettato acqua perché le fiamme si erano già formate mentre stava friggendo del cibo. Da lì in poi il caos più totale, poteva essere una tragedia, erano anche scoppiate le bombole di gas GPL, alimentando così l'incendio. Almeno 150 le persone presenti nella struttura, fra turisti e residenti, che si sono messi in salvo, chi uscendo dal campeggio, chi spostandosi di piazzola. Secondo quanto appreso, il responsabile del gesto sarebbe un uomo di mezza età che vive all'interno della struttura. Al momento dell'incidente sarebbe stato sotto effetto di bevande alcoliche. Focus degli investigatori anche sulla gran quantità di bombole presenti nel campeggio, che non possono essere ammassate in gran numero proprio per evitare incidenti come quello verificatosi giovedì scorso. Quindi sotto la lente di ingrandimento anche la gestione della struttura stessa, la verifica del rispetto della normativa antincendio, più in generale le condizioni di sicurezza. La rotta balcanica entra nella sua fase più calda, con la bella stagione c'è da aspettarsi un'impennata di arrivi, lo ha detto la nostra emittente Lorenzo Tamaro, segretario regionale del sindacato autonomo di polizia, che ha anche analizzato gli attuali dati, l'afflusso di arrivi di migranti dalla rotta balcanica, dati che non si discostano troppo dallo stesso periodo dell'anno scorso, però ovviamente, come detto, occhio all'estate con una possibile impennata. La rotta balcanica è sempre stata attiva, è attiva, io sono entrato in polizia 36 anni fa
penso che la rotta balcanica già esisteva, è chiaro che nel corso degli anni sono cambiate le modalità, sono cambiate le etnie che sono passate per la rotta balcanica, le organizzazioni criminali sono cambiate nel loro modus operandi, eccetera, eccetera. Adesso entriamo nella bella stagione e quindi è da immaginare ci sia sicuramente un aumento anche di arrivi rispetto a quello che sono quelli invernali. Al momento i dati parlano, almeno per quanto riguarda i rintracci, quindi le persone che effettivamente sono fermate dalla polizia e dalle forze dell'ordine, rimangono tutto sommato abbastanza in linea rispetto ai dati dello stesso periodo dell'anno scorso. C'è da dire che dobbiamo ricordare che in passato purtroppo di anno in anno addirittura i numeri di rintracci raddoppiavano rispetto all'anno precedente, quindi abbiamo avuto un aumento molto importante nel corso degli anni che poi si è stabilizzato con la sospensione del Trattato di Schengen, quindi con il controllo sui confini. Questo cosa significa? Significa che se non avessimo avuto probabilmente il controllo sui confini e la sospensione di Schengen, noi avremmo avuto un fenomeno di ulteriore aumento rispetto all'anno precedente. Quindi insomma abbiamo anche un incremento importante di arresti per quanto riguarda l'immigrazione clandestina, quindi vuol dire che si sta combattendo quelle organizzazioni criminali e quindi io credo che questo sia una buona notizia. Bloccare completamente la rotta balcanica credo che sia una cosa che sia impossibile o quasi, insomma, no? In occasione della sua visita ufficiale in Italia e in Friuli Venezia Giulia, il presidente della Repubblica Slovacca Peter Pellegrini ha fatto tappa questo pomeriggio anche al porto di Trieste, rafforzando così il dialogo e la cooperazione tra Italia e Slovacchia in ambito economico e logistico. Pellegrini ha incontrato le istituzioni locali, informa una nota, e successivamente i vertici dell'autorità di sistema portuale del mare Adriatico orientale, Vittorio Torbianelli e Antonio Gurrieri. Insieme hanno effettuato una visita istituzionale dello scalo via mare a bordo della motovedetta Corsi della Guardia Costiera con altre autorità locali e operatori. La visita, aggiunge la nota, ha offerto l'occasione per evidenziare il ruolo strategico dello scalo giuliano nei collegamenti tra l'Adriatico e l'Europa centrale. In particolare è stata sottolineata la collaborazione in corso tra il sistema logistico del porto di Trieste e la Slovacchia, con l'obiettivo condiviso di sviluppare ulteriormente i servizi intermodali e ferroviari che connettono i due territori. L'incontro si è concluso con la volontà di rafforzare il partenariato economico, confermando il ruolo del porto di Trieste come porta sul mare per la Slovacchia e come hub logistico di riferimento per l'Europa centro-orientale. L'assessore comunale alla cultura Giorgio Rossi in missione a Bergamo, ordinata a un cantiere navale la perfetta riproduzione del battiscafo Trieste, destinato al Museo De Enriquez. Io sono andato a Bergamo per, diciamo così, far diventare il mio sogno in una realtà. Voi sapete che da tempo sto lavorando sul battiscafo Trieste, no? La cosiddetta operazione battiscafo Trieste. Portare al Museo De Enriquez la perfetta riproduzione del battiscafo Trieste. È l'impegno annunciato e progetto ormai in fase avanzata dell'assessore alla cultura Giorgio Rossi. Un omaggio all'impresa del battiscafo Trieste che il 23 gennaio del 1960 stabilì un record, superato solo nel 2012, immergendosi fino sul fondo della fossa delle Marianne. Il battiscafo Trieste, anche sulla base del rapporto che unì De Enriquez e Jacques Picard, sarà uno dei perni del rinnovamento del museo. E quindi noi abbiamo voluto ricostruire il battiscafo e sono andato a ordinarlo. Dove? Sono andato a ordinarlo a Bergamo, dove c'è un cantiere navale, gente di altissimo spessore, che fanno sommergibili. Sono sommergibili non più tradizionali come quelli che avevamo 50 anni fa quando io ero in marina, il Toti o altro, che sono sommergibili di 120-130 metri,
che lanciano siluri, ma soprattutto di sommergibili tascabili che fanno la guerra elettronica. Il costo per realizzare questo battiscafo è un costo, come possiamo dire, di straccio, perché è come se andasse a farlo. Perché si sono innamorati della nostra città, del Museo de Enriquez e dell'idea appunto di essere quelli che vanno a ricostruire in scala 1:1, perché abbiamo portato loro proprio l'altra settimana i progetti, i dettagli con cui è stato costruito il sommergibile a Monfalcone e la navetta, che c'è una navetta dove stavano i Picard, va bene, che è scesa prima all'isola di Ponza e poi le Marianne in scala 1:1, e quindi adesso stiamo allestendo nell'hangar 8 del Museo de Enriquez questa postazione. E ci spostiamo a Gorizia. Alla presenza delle autorità, associazioni combattentistiche ed Arma hanno ricordato appunto quei 40 giorni di terrore titino che nel maggio e giugno del 45 videro Gorizia, ma anche Trieste e Monfalcone a guerra finita, occupate dalle truppe dei partigiani comunisti del maresciallo Tito. Così dalla nota del sindaco della città Rodolfo Ziberna, che continua l'evento come sempre promosso dal Comitato dei Congiunti dei Deportati, ha visto la tradizionale partecipazione anche dell'Associazione Nazionale Venezia Giulia e Dalmazia e della Lega Nazionale, oltre che del coro sabotino degli Alpini. Centinaia furono le donne e uomini goriziani, tra questi anche noti antifascisti, sindacalisti che nulla avevano a che spartire col fascismo, deportati solo perché potevano rappresentare un rallentamento al disegno di Tito di occupare Gorizia. Come noto, infatti, lo scopo di Tito era quello di annettere la Venezia Giulia al regime dittatoriale comunista di stampo stalinista che stava consolidando. Ecco perché, conclude la nota, Gorizia, oltre che ricordare e festeggiare il 25 aprile la liberazione dalla dittatura nazifascista, il 12 giugno ricorda e festeggia la liberazione dalla dittatura comunista di Tito. Ci spostiamo a Staranzano, dove torna il Festival dell'Acqua con la sua terza edizione, focus quindi sulla gestione della risorsa più preziosa del nostro pianeta. 4 i giorni di eventi dal 22 al 25 maggio. Presentata a Staranzano la terza edizione del Festival dell'Acqua, che torna dal 22 al 25 maggio. 4 giorni di festival e un vasto programma con oltre 40 appuntamenti fra confronti, performance, eventi espositivi, laboratori e altre esperienze. Il tutto dedicato alla risorsa più importante del nostro pianeta. We the People, noi la comunità, è il tema della terza edizione, nel segno della metodologia di ricerca e della modalità comunicativa che prevedono l'intreccio fra scienza e arte. Nel programma del festival si alterneranno esposizioni divulgative, performance teatrali, percorsi di ricerca, concerti e altri eventi al servizio della stessa urgente missione: stimolare una rinnovata consapevolezza su questo bene dell'umanità e favorire comportamenti sostenibili. Molti saranno gli appuntamenti incentrati sullo spreco idrico e sugli accordi fra le partecipate che gestiscono l'acqua. Focus anche sul tema dell'inquinamento, sulla storia della bonifica, sulla fauna ittica dell'Adriatico e sulle nuove tecnologie di irrigazione agricola. Il tutto con il contributo di artisti, scienziati e divulgatori. Parliamo di mostre con un dato: sono oltre 74.000 i visitatori che dal 15 novembre a oggi hanno potuto apprezzare la mostra fotografica di Steve McCurry, Sguardi sul mondo, allestita nel Salone degli Incanti di Trieste. Lo rendono noto il governatore del Friuli Venezia Giulia, Massimiliano Fedriga, e l'assessore regionale alle attività produttive, Sergio Emidio Bini. Oltre 10.000 invece i partecipanti alla Trieste Spring Run fra la mezza maratona, la Young e la Family, ancora quindi un successo per la tradizionale manifestazione podistica triestina. Ecco chi ha vinto, ecco com'è andata. Ancora un grande successo per la Trieste Spring Run. Oltre 10.000 i partecipanti fra la mezza maratona da 21 km, la Young e la Family, corsa non competitiva da 7 km. Più di 50 le nazioni rappresentate. Oggi la giornata dedicata alla gara podistica fra professionisti, con partenza da Duino Aurisina e arrivo in Piazza dell'Unità d'Italia, e alla maratona per famiglie, alla quale hanno partecipato ben 5.500 persone. Gli atleti professionisti arrivati sul lungomare sono stati affiancati dai partecipanti della Family, partiti dal bivio di Miramare e giunti anche loro alla maggiore piazza cittadina, dove poi si sono svolte le premiazioni. Nella mezza maratona ha trionfato l'atleta kenyota di 25 anni Vincent Ntabo, che ha completato il percorso in 1 ora, 5 minuti e 34 secondi.
Sul fronte femminile invece ha vinto la triestina campionessa di casa Caterina Stenta. L'atleta, già nota per i suoi successi nell'atletica e nel surf, è arrivata a traguardo dopo 1 ora, 20 minuti e 57 secondi. Oltre 2.500 gli atleti che hanno partecipato alla mezza maratona da 21 km. Per la categoria Family, a conferma della sua vocazione inclusiva, la manifestazione ha previsto la partecipazione gratuita per persone con fragilità, rafforzando così il messaggio di uno sport che non esclude ma abbraccia. E addentriamoci ulteriormente con le immagini appunto nella manifestazione della Family andata in scena questa mattina a fianco di fatto a quella della classica Spring Run, la mezza maratona da 21 km. Le immagini sono state girate in questo caso dal nostro Bernardo Gulotta, che naturalmente ringrazio, e ovviamente tanto divertimento, tanta inclusività, come si è sentito anche nel servizio precedente. C'era chi camminava, chi correva, chi si era portato anche i pattini, insomma una manifestazione davvero per tutti, aperta all'inclusività e divertente. 5.500 persone, arricchita anche da musica e da spettacoli a bordo pista, se così possiamo definirla, e quindi insomma anche Barcola, il lungomare fino alle rive e Piazza Unità sono state colorate da questa bella fiumana rossa, appunto la Bavisela Family, dove hanno potuto partecipare tutte le famiglie, ma anche amici, persone che semplicemente avevano voglia di stare in compagnia e in mezzo alla gente. Vi facciamo vedere adesso un ultimo video, un avvistamento negli scorsi giorni nel Golfo di Trieste, l'avvistamento di una verdesca, la chiamano anche lo squalo azzurro, e da questo video si capisce appunto il motivo. Splendida nella sua livrea blu ed elegante come pochi squali, con la silhouette affusolata, questa giovane verdesca di circa 1,5 metri di lunghezza è stata immortalata ad alcune miglia da Barcola da Adriano Condello della società Velica di Barcola e Grignano. Poi è seguito anche il comunicato dell'area marina protetta di Miramare. Seppure la verdesca sia piuttosto diffusa nelle nostre acque, l'Alto Adriatico rappresenta infatti un'importante zona di riproduzione per questa specie, è frequentemente vittima di pesca accidentale e quindi nel Mediterraneo è considerata una specie in pericolo critico, una specie quindi naturalmente da proteggere. Questo è l'ultimo contributo del nostro telegiornale, ma facciamo anche un veloce punto sul meteo, perché il tempo sta decisamente cambiando dopo una settimana di caldo oltre i limiti della norma, con temperature anche oltre i 26 gradi. Adesso una depressione interesserà tutta l'Italia settentrionale e farà affluire sulla regione correnti sud-occidentali umide e instabili che porteranno a un marcato peggioramento nei giorni seguenti. Il tempo continuerà a restare instabile a causa della persistenza di aria fredda in quota. Già la prima pioggia è arrivata quindi a Trieste. Per la giornata di domani ci aspettiamo un netto peggioramento su tutta la regione, in particolare qua anche su Trieste, con un cielo coperto e piogge abbondanti, anche intense, molto intense sulle prealpi Giulie, rovesci e temporali sparsi possibili su tutta la regione, le piogge che potranno essere localmente anche molto forti e appunto ci saranno temporali. Vento sostenuto da sud sulla costa, moderato altrove, temperature minime che si abbassano fino ai 17 gradi, non molto differenti le massime che raggiungeranno i 18, massimo 20 gradi. Tempo analogo anche per martedì, mercoledì e giovedì per quanto riguarda Trieste, con possibilità di maggiori schiarite, ma comunque con un netto calo delle temperature. Sulla costa si arriverà anche a toccare di nuovo i 13-15 gradi, quindi insomma il tempo che torna leggermente indietro per una settimana all'insegna del vento, delle piogge e delle temperature decisamente più a ribasso. È tutto dall'edizione domenicale del TG della Sera di Tele4, io vi ringrazio per averci seguito. Il prossimo appuntamento con le notizie naturalmente già domani mattina alle 7 con la rassegna stampa di Sveglia Trieste e poi naturalmente i notiziari delle 13:20 e delle 19:30. Buona serata.